Favara è una città che ha tentato in tutte le maniere di riscattarsi, lo ha anche dimostrato, ma fatti come quello avvenuto in queste ultime ore potrebbero far pensare diversamente. Assolutamente è un rischio che noi non dobbiamo correre perché Favara è una città sicura e noi per far capire ai cittadini che Favara è una città sicura vogliamo organizzare una fiaccolata in modo tale da sensibilizzare e manifestare che noi siamo contro tutte le forme di illegalità. Abbiamo scritto al Ministro Minniti chiedendo addirittura un potenziamento delle forze dell'ordine presenti all'interno del nostro territorio per cercare di garantire una migliore sicurezza. Noi abbiamo lottato tanto per avere una città all'avanguardia, per essere una città moderna, lo vediamo ed è sotto gli occhi di tutti, arrivano un sacco di turisti e quindi è necessario che Favara venga considerata come una città sicura come in realtà lo è. Questi spiacevoli e isolati episodi non devono far sì che si ritorni al passato. Noi purtroppo abbiamo ereditato, proveniamo da un passato molto buio dove ci sono stati diversi attentati e quindi non possiamo permetterci di ritornare in quel buio. Noi abbiamo imboccato la strada della luce e dobbiamo continuare, quindi invitiamo tutti i cittadini a scendere in piazza e a manifestare insieme a noi il 10 giugno, è un sabato e quindi tutti i cittadini sono chiamati a scendere e a dare questo senso di solidarietà contro l'illegalità, perché noi siamo contro ogni forma di illegalità, ogni forma di discriminazione che possa solamente far pensare a una Favara di tipo diversa da quella che in realtà è.